Ciao Sandro, Ciao, buongiorno. siamo a Dubai, in questo training camp. Ti chiedo le tue prime sensazioni alla ripresa dopo quasi un mese senza pallone. Sono positive perché sicuramente ci ritroviamo tutti dopo tanto tempo e dopo ragazzi che sono andati in nazionale, alcuni che sono andati al mondiale sono già arrivati, altri che devono arrivare nei prossimi giorni. Comunque siamo felici di ritrovarci ancora tutti e di riprendere insieme questa seconda parte di stagione. Che effetto ti ha fatto? Sei abituato a stagioni più standard, si inizia verso fine agosto, si finisce a fine maggio, qui invece una pausa così lunga dopo 3 mesi intensissimi. Un po' insolita, però comunque bisogna essere pronti a tutto nel calcio e ci mette alla prova anche questi primi 3 mesi, diciamo, con una partita ogni 3 giorni, poi uno stop così lungo che è molto insolito nel calcio e poi un'ultima parte di stagione. Però, come ho già detto, bisogna essere pronti a tutto, come abbiamo fatto nella prima parte della stagione, bisogna fare lo stesso e anche meglio nella seconda parte. Ti chiedo come hai sfruttato questi circa 20 giorni di vacanze, hai avuto tempo per riposarti, per andare via, per stare magari con persone che vedi meno durante la stagione con quasi tanto impegno? Ma sì, credo che la cosa più importante di questa pausa era il riposo e il recupero. L'abbiamo fatto nel migliore dei modi, adesso è tempo di ritornare in campo, di ripartire, di avere la testa più libera della prima parte di stagione e giocare senza pensieri. Hai parlato di mondiale, siamo qua in contemporanea al mondiale in Qatar. La prima domanda che ti faccio è come l'hai vissuto e se hai avuto modo di sentire i tuoi compagni che erano impegnati. Alcuni, hai già detto giustamente tu, li avete anche ritrovati. Sì, alcuni sì, Rafa, Simon, i francesi, anche lo stesso Charles, abbiamo avuto modo di parlare, di chiacchierare. Più che altro loro ci hanno raccontato un po' com'è il clima lì e che tipo di mondiale è, quindi a noi fa piacere ancora per i nostri due francesi che sono ancora in ballo e le auguriamo veramente tutto il meglio possibile. Purtroppo il mondiale racconta anche dell'assenza dell'Italia. Ti chiedo, tu che adesso fai parte di quel gruppo, come si può ripartire anche in vista dei prossimi europei dove arriveremo comunque da campioni in carica? Ma fa male comunque per la seconda volta di fila non poter giocare un mondiale, soprattutto quest'anno dopo aver vinto l'Europeo, non qualificarsi veramente non è stato bello, però non dobbiamo sicuramente buttare giù la testa in questo momento, ma ripartire e sapere che ora c'è un Europeo da giocare e che siamo una squadra forte. A proposito di momenti difficili, c'è stata una persona particolare alla quale ti sei legato molto, che ti è stata particolarmente vicino nelle tappe magari più complicate della tua carriera, ma soprattutto anche della tua vita personale? Ma sì, credo che ce ne siano tante a partire dalla mia famiglia, dalla mia ragazza, e poi anche tante persone lato calcistico, magari dentro la squadra, dentro lo staff che ti stanno molto vicino, magari che si sono anche affezionate col tempo e col passare degli anni, che ti aiutano, ti danno sempre quei consigli che magari ti servono per superare un momento diciamo. Siamo a Dubai, una città che ha avuto una crescita esponenziale incredibile negli ultimi anni. Ti chiedo, in questo percorso ti rivedi tu e il tuo Milan da quando sei arrivato? È una curva, una parabola in cui ti ritrovi? Sì, abbiamo fatto dei grandi passi in avanti, possiamo dire. Siamo partiti dalle basi e piano piano, mettendo mattoncino su mattoncino, siamo arrivati a vincere uno scudetto come quello dell'anno scorso. Quindi abbiamo una squadra forte di livello che può combattere ogni partita davvero. E il campionato dell'anno scorso ci ha dimostrato un po' il nostro percorso, non solo la stagione scorsa, ma veramente tutto il nostro percorso che abbiamo fatto insieme al mister. Nei giorni scorsi abbiamo avuto la possibilità di fare una chiacchierata anche con Zlatan Ibrahimovic, che ci ha raccontato, grazie anche alla sua esperienza, come vive adesso il calcio, ma non solo. Ti chiedo, a 22 anni, come reggi le pressioni, come affronti i momenti sia personali sia calcistici e che vittoria è stata? Cioè, che emozioni ti ha dato, oltre alla gioia
ti ha dato responsabilità, ti ha dato... come l'hai vissuta? È difficile spiegarlo, però sia i momenti belli che i momenti brutti vanno vissuti con le emozioni, perché sei al Milan e si sa che devi dare tanto, quindi sia nei momenti no, che nei momenti in cui tutte le cose vanno bene, come l'anno scorso. L'asticella il livello deve essere molto alto e tutti pretendono tanto, quindi non c'è mai una partita in cui si può abbassare il livello, si può abbassare la tensione. Sappiamo che siamo il Milan e bisogna dare veramente il massimo e avere un livello più alto del solito, quindi credo che ormai ci siamo abituati a giocare come giocatori del Milan e lo dovremo fare per tutte le partite che possiamo giocare per questa maglia. Ti sei abituato a essere un giocatore del Milan, però immagino che sia sempre qualcosa di speciale. Hai sottolineato tante volte quanto sia stato un sogno questa maglia rossonera. L'impressione è che lo dimostri giorno per giorno. Ho negli occhi l'immagine di te che regali la maglia a un bambino in una delle ultime partite e anche in questi piccoli gesti che alimenti giorno dopo giorno il tuo rapporto con i tifosi. Giocare per il Milan ti dà quel senso che devi fare tanto. Non basta vincere una partita e sedersi, ma veramente ogni settimana lo stesso il mister ci tiene molto a questo livello anche durante gli allenamenti. Qualsiasi cosa, qualsiasi piccolo particolare il mister ci tiene molto e ce lo trasmette, e questa è la cosa fondamentale. Abbiamo un buonissimo rapporto e lo stesso mister ci fa capire che bisogna sempre dimostrare tutto quello che abbiamo e dare tutto quello che possiamo dare in campo e in ogni singolo allenamento. Ecco, che persona è Stefano Pioli e che figura è stata Stefano Pioli nella carriera fin qui di Sandro Tonali? Ma partiamo dalla persona, credo che sia una persona umile e credo che sia una persona d'aiuto per tutti, oltre che per me. Per me in particolare perché ha saputo allenarmi. Sono arrivato in un momento un po' così, però mi ha capito subito, mi parlava sempre, mi parla ancora ad ora, quindi credo che per me sia stato fondamentale avere lui nel mio percorso qui al Milan e lo ringrazio, quindi credo che per noi è il nostro aiutante prima che mister, uno che ti parla ogni giorno, a me in particolare, però ti aiuta veramente in qualsiasi aspetto, sia dentro che fuori dal campo, quindi è una bravissima persona. Che cosa vuol dire secondo te essere leader? Qui al Milan credo che ne abbiamo parecchi, a partire dal più leader di tutti che è Ibra, che ci dà sempre... Lui è come se fosse un altro mister in questa squadra, quindi credo che ha più esperienza di tutti noi messi insieme e lui ci può aiutare tanto, l'ha fatto finora ma ci può aiutare veramente tanto in un altro step che possiamo fare tutti insieme. Lui, lo stesso Simon, hanno giocato parecchi campionati europei, hanno vinto e sanno cosa vuol dire vincere e riconfermarsi, quindi loro sono i primi leader che ci possono trascinare in avanti. Sei ancora molto giovane, ma insomma sei qua da diverse stagioni e hai il carisma giusto per anche introdurre i nuovi arrivati nello spogliatoio. Ti chiedo, tutti questi nuovi ragazzi giovani che stanno arrivando, come li stai aiutando? Come stai dando loro una mano per inserirsi nello spogliatoio? No, noi siamo un gruppo molto giovane, quindi è semplice anche per un nuovo compagno integrarsi subito in squadra. Abbiamo la fortuna di avere un gruppo aperto, veramente disposto a tutto per i compagni e questa è la cosa che ha fatto la differenza anche lo scorso anno. Arrivi anche dalle 100 presenze di Cremona, ti chiedo se chiudi gli occhi, che cosa sogni tra 4-5 anni? Non lo so, spero di farne tante altre con questa maglia, magari non fra 5 anni, però spero veramente di vincere e di indossare il più possibile questa maglia. Le ultime due cose che ti chiedo sono la prima,
Il Milan compie 123 anni, proprio per il rapporto che tu hai sempre avuto, prima da tifoso, poi da giocatore con questa squadra. Ti senti di mandare un messaggio particolare? Chiunque ha giocato per il Milan sa cosa vuol dire indossare questa maglia. E noi, gli ultimi giocatori che lo stiamo facendo, forse l'anno scorso abbiamo capito, dopo un paio di mesi dopo aver vinto lo scudetto, cosa vuol dire vincere con il Milan, e subito non aveva realizzato, quindi credo che sia una maglia molto importante nel calcio italiano e europeo, e siamo orgogliosi di indossarla. L'ultima cosa allora è verso il futuro, perché nel 2023 abbiamo la Supercoppa contro l'Inter, giocherai i tuoi primi ottavi di finale di Champions League e poi il rush finale anche del campionato. Cosa ti aspetti da questo nuovo anno? Quanto vi stimola avere così tanti impegni che possono regalarci altre grandi emozioni dopo un 2022 stupendo? Ma è bello avere così tante partite, è bello giocare così tanto, quindi sappiamo cosa vuol dire giocare ogni 3 giorni e l'abbiamo fatto in questi 3 mesi, e quindi siamo prontissimi a questo, e questa preparazione ci servirà per iniziare la nostra ultima parte e iniziare il nostro percorso finale, quindi ci aspettiamo tante cose, ma la prima cosa di tutto è quella di vincere, ma pensare partita per partita. Sandro, grazie. Grazie.